La prima volta che vai a Mignotte, nasconditi meglio. Non ho niente a che vedere con la madre. Una rivarenza a questa magnifica col bagnino. La prima volta che vai a Mignotte, nasconditi meglio. Tu non sei mai male. Perché? A te piace la normalità. Tutto finisce. E di quello che lo finisce, prima di un po' ci si estrae. La prima volta che vai a Mignotte. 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 La prima volta che vai a Mignotte.